Derrick Rose, un'infanzia passata in mezzo a droga e povertà. Con il premio di MVP tra le mani, durante il passaggio del discorso riservato alla mamma Brenda, aveva gli occhi lucidi definendola Just Everything. Il messaggio di chi ha vissuto un'infanzia in cui non si puntava a vivere, ma a sopravvivere. Per arrivare a essere il miglior giocatore NBA, Rose è passato dal terrore di chi era costretto a vivere in una crack house, con una dozzina di persone ammassate in stanze troppo piccole per la dignità e in preda all'effetto degli stupefacenti. C'erano però mamma Brenda e i fratelli a proteggerlo, a scortarlo per le vie di Chicago pur di garantirgli un futuro. Sapevano che il piccolo Derrick aveva talento e volevano a tutti i costi preservarlo dalle tentazioni o dai proiettili delle gang. Quando succedeva qualcosa di strano e di violento, Rose si chiudeva in camera per non sentire, per non pensare. Poi l'ascesa, da Rucker Park a MVP della NBA, senza mai dimenticare da dove è venuto.